Parti! Poi con la giuba rossa e gialla c'è invece Stolen Glory, alle cui spalle galoppa Abenson, poi ancora Giocastamac con al suo esterno anche la figura di Doze. A completare il quadro ci sono a gonfie vele Fonte Branda, si procede così con i cavalli che hanno percorso tre quarti della piegata, sempre in leggero vantaggio esclusiva. Nei confronti di Maitola, all'interno c'è Stolen Glory, poi Sicilia Cabaret che ha cominciato la sua progressione, stessa cosa per Bly Frye, accompagnato all'esterno Doze. Sulla stessa scia c'è anche a gonfie vele, all'interno non viene avanti nessuno. E allora esclusiva, è ancora in leggero vantaggio nei confronti di Maitola, poi Doze che si muove con fare incisivo, Bly Frye che ha perso un po' l'abbrivio in questa fase. A gonfie vele che cerca di rimontare il gap a 200 altra guardo, Doze è passato in vantaggio nei confronti di Maitola a gonfie vele. E poi ancora Bly Frye, ma nel tratto conclusivo Doze si riprende quello che gli era stato tolto dal terreno pesante nel sette colli e vince bene l'anniversario nei confronti di Maitola e per il terzo posto a gonfie vele. Vince dunque Doze con Salvatore Sulas in sella per il training di Giannico L, colori della Domiseus SRL, quota conclusiva di 9, addirittura in salita qui sul campo. Il cavolo che aveva dimostrato già belle doti, soprattutto in una vendere e su terreno compatto ha mostrato tutte le sue potenzialità, anche la tribuna che esulta, almeno per i suoi sostenitori, 8 al primo posto, 10 al secondo, 7 al terzo e l'ordine d'arrivo ufficioso, numerico e probabile della terza del pomeriggio. Grazie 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 Grazie